Oh, che sono belle ste nespole. Buongiorno, buonasera. Io sono Franco Ladino sulla terra e mi sono appena fatto una scorpacciata di nespole in quest'albero che sta qua, vicino a un rifugio che c'è qua, dove vengono gli scout a fare l'accampamenti. E siamo praticamente sul fondo della cava d'Ispica. Ci sono già venuto qua, sia nel rifugio sia in questa pianta. E adesso mi sono fatto la scorpacciata e riempito le tasche. Frutta fresca e di stagione, genuina e pura, spero, perché penso che qua nessuno viene a buttare veleni qua sotto, spero. E va bene, oggi è il 26 aprile, passeggiatina dopo lavoro. Ieri ho fatto un video, ho parlato del grano avvelenato, parlando di cibo genuino e non il grano avvelenato che ci portano da fuori, arriva con le navi, poi lo scaricano, ci mettono una sigla qualsiasi e diventa grano nazionalizzato e ce lo fanno mangiare. Ma ora, un'altra cosa bella che stanno cercando di inculcarci in tutti i modi è la farina di grillo. Sta cosa mirabolante, cercano di fare leva su tutti gli argomenti possibili per farcela piacere, ma credo che ancora ci vorrà un pochino di tempo, perché l'umanità qua in Italia e in Europa penso non è molto propensa a consumare la farina di grillo. Io per primo, attenzione, a me farebbe schifo. Chissà se non ce la stanno già facendo mangiare, mischiata in altri ingredienti, in tutti questi prodotti ultraprocessati che compriamo ai supermercati. Spero di no. E comunque la farina di grillo ci dicono che è necessario perché la popolazione mondiale è in crescita e non ci sarà cibo per tutti. Poi ci dicono che è buona, che fa bene perché sono proteine senza grassi, meglio della carne, e insomma le provano tutte, ripeto, per farcela piacere. Io personalmente mi sono fatto un'opinione sola, che si tratta di pura convenienza economica, che immaginiamo qualcuno che ha un campo e lo semina a grano, e lui che deve fare? Prima deve lavorare la terra, qui stiamo parlando verso ottobre-novembre, si lavora la terra, poi la si deve concimare e si deve seminare il grano, poi bisogna aspettare quei 7-8 mesi prima che il grano maturi, e insomma 7-8 mesi per far maturare il grano. In questo tempo potrebbe succedere di tutto, perché si deve sperare che venga la quantità giusta di acqua per far crescere bene le piante, e che il clima sia favorevole, che il raccolto non venga distrutto appunto da nessun tipo di calamità naturale o di nessuna piaga come le cavallette. E poi quando si arriva là verso giugno si fa la raccolta, e poi quindi per raccogliere una volta un campo di grano ci vuole un anno praticamente, e con il rischio che il raccolto sia perso, sia perduto. Invece mettiamo che questa stessa persona che ha sto campo ci costruisce tipo delle serre e dentro ci alleva i grilli che non credo saranno i grilli che troviamo nei prati, non penso che li vanno a prendere uno a uno nei prati per fare la farina, saranno grilli allevati. Allora diciamo, in questo terreno ci creiamo questa enorme serra con un clima controllato là dentro, tutte queste cose, e si ci allevano i grilli e ci si butta dentro qualsiasi tipo di erba, tanto i grilli saranno geneticamente modificati per diventare belli grossi, per crescere in fretta, per mangiare qualsiasi cosa, per moltiplicarsi più in fretta possibile. Quindi nell'arco di un anno possibilmente la stessa quantità di grano tu la fai 4-5 volte con i grilli per produrre la stessa quantità di farina.
Ora io non sono un ingegnere genetico, non capisco di grill, non capisco niente, ma secondo me è più che altro questo è il fulcro del problema. Loro vogliono inculcarci, ripeto, questa idea di consumare, che è necessario cominciare a consumare la farina dei grilli solo per fare i soldini, ok? Io credo che siano già più di 10 anni che ho smesso di mangiare carne e non vorrei cominciare a mangiare i grilli, veramente non lo so, l'idea mi fa un po' schifo. Poi ripeto, ce la infileranno, ce la metteranno dentro qualche altro prodotto mischiata e ce la faranno mangiare lo stesso. I padroni del mondo se ne fregano dell'opinione delle masse, loro le devono dominare. E vabbè, finché si può si resiste. Adesso mi aspetta una bella salitina qua, la gradinata. Io ho fatto la passeggiata praticamente in off, me la sono goduta, questa prima passeggiata di quest'anno praticamente. Adesso salgo piano piano, me ne torno alla macchina perché sono venuto con la macchina, anche se sono vicino a casa ho preferito venire qua con la macchina, perdere meno tempo perché comunque credo che non ci metta molto a fare buio. Frangolalino sulla terra con questa bella visione di questo viottolo con i gradini che sale in mezzo alla vegetazione. Vi saluta, vi mando un abbraccio e ci vediamo come sempre al prossimo video. Ciao.